Eccoci qua ragazzi, altro video. Questo qui è il continuato del video dei 2 giorni di passi. Andate a vedervi il primo video dove siamo andati al Passo Tonale e poi siamo andati su al Gavia. Adesso parte il secondo video dove andremo allo Stelvio. Siamo qua sul curvone di Bormio, il bolide è qui, guardate che spettacolo. E niente, cosa dire, c'è in giro un bel po' di motociclisti, l'orario è buono. Andiamo allo Stelvio, sempre emozionante andare allo Stelvio. Quest'anno la facciamo la prima volta con il K modificato, che è una bomba. Ho già fatto il Gavia, ho già fatto il giro delle Dolomiti e andate a vedervi anche quelli, perché sono 2 giorni anche lì di passi fuori di testa e di curve, di strade bellissime, panorami bellissimi. Adesso andiamo su a 3000 metri allo Stelvio, poi ci sarà il video dove andremo al Passo Rombo e poi al Passo Giovo. Spero che vi piacciono questi video e commentate sotto, mettete pollici in su, iscrivetevi e dai Gnari che partiamo. Dai Gnari, partiamo. Un attimino che circola l'olio nel ten di catena di distribuzione, sentite che ferraglia. Cioè, ma io dico, ma KTM non avete ancora, cioè dopo tutti questi anni questo motore che lo producono non hanno ancora messo un ten di catena come si deve, cazzo. Sempre emozionante, ma proprio ve lo dico sinceramente, è sempre emozionante per me arrivare qui, questo pezzo di strada, vedere queste montagne e la strada che va dentro, che poi dopo noi andiamo dietro quelle montagne là, in mezzo, e andiamo su. Spettacolo! Ehi, quest'anno il K rimbomba di brutto allo Stelvio. L'anno scorso c'era solo lo scarico e la Digitaliat. Adesso abbiamo scarico mappa e filtro. Spettacolo! Scarico completo full Leovince, che è diverso dallo slip-on. C'ha il cono che va dentro, che si allarga, rende di più. Sì, rende di più, sarà un cavallo, però dell'insieme di tutte le modifiche. Andate a vedervi il video delle modifiche. Andiamo! Peccato il semaforo all'ultimo, cazzo, meno male. Pezzo bello questo.
arrivato. Bene dai, pausa fatta, partiamo dallo Stelvio, facciamo ancora 2 curve belle allegre, 2 tornantini belli allegri, tornantini belli allegri. Bene ragazzi, guardate qua che roba, Dio santo, lo Stelvio che roba, guardate qua al mezzo, si è comportato bene Dai, il secondo video dei video 2 giorni di passi finisce qui, dal finale delle curve dello Stelvio, dei tornanti dello Stelvio, e spero vi sia piaciuto anche questo video, che vi abbia trasmesso quell'emozione, quel senso di libertà che c'è a venire su queste strade bellissime, strada bellissima, panorama stupendo, vi fermate in cima, vi riposate, mangiate, bevete, fate quello che volete. Io ho mangiato un panino, top. Lo Stelvio bisogna farlo, chi non può farlo che lo faccia una volta nella vita, chi è vicino, io lo faccio tutti gli anni. È sempre bello perché non sono proprio lontano, ma è sempre emozionante anche il Gavia, venendo su da Ponte di Legno, perché andando giù di là non è bello, cioè fare il Gavia al contrario non è bello, venendo su da Ponte di Legno è meglio, sei sulla mano un po' più sicura, venendo in giù invece dall'altra parte da Bormio non è il massimo, e da Santa Caterina Valfurva non è il massimo. Comunque, spero vi sia piaciuto il video, adesso andiamo alla base, mi riposo perché ormai la giornata con i giri è finita, vado a vedere un attimino la zona com'è e restate sintonizzati perché esce un altro video dove andiamo al Passo Rombo e poi andiamo al Passo Giovo. Questo mi ha salutato, non so chi sia, magari mi ha riconosciuto, però panorama esagerato, cioè guardate dietro di me qua che roba, resti qui solo per il panorama. Comunque ecco, restate sintonizzati con la campanella, iscrivetevi al canale, non è inutile che sto qua sempre a dirvelo, solita solfa, commentate, condividete, sotto ci sono i link dei vari accessori e prodotti che uso per le moto. Sono affiliato a Amazon, aiuterete il canale, se acquistate qualcosa anche senza acquistare quel prodotto, ma non chiudete la sessione di Amazon, della pagina di Amazon di internet, e acquistate qualcos'altro, aiuterete il canale. E ci sono i super grazie, se vi piacciono questi video dovete supportare un attimino questa tipologia di video, se vi piacciono aiutate il canale, io vi ringrazio. E ci sono gli abbonamenti, chi vuole abbonarsi e supportare il mio lavoro, tra virgolette, per poter andare avanti, perché c'è bisogno di andare avanti, YouTube non è che dà sto grande mano. Dai, io spero che insomma a qualcuno piacciono queste cose e che riesco a trasmettervi questo senso di passione per andare in moto, di libertà,
di stare nella natura, di vedere queste strade, questi posti, il sound del motore, perché è il sound del motore che mi piace anche questo io ci tengo molto di portare su questo canale, il sound dei motori, 4 tempi e 2 tempi. C'è anche il BTRR 300 2024 dove andiamo a fare l'off-road e le endurate. Dai Gnari, ci vediamo al prossimo video, mi raccomando, sempre aperto ma con coscienza. Saluto a tutti.